Pronti? 1, 2, 3. Buona la prima, con la velocità da parte di Full Iron che prende la testa, si installa al comando nei confronti di Axel Nib, poi Zico in corda, quindi dai Kiri Pitts, partita molto bene dai 20 metri. All'esterno c'è Velez Daghi che prova ad andare sulla testa della corsa, ma Full Iron l'ha messa sul passo, 15,6 i primi 200 metri di corsa, il passaggio davanti alle tribune. Full Iron guida nei confronti di Axel Nib, Zico di fuori, Velez Daghi, quindi dai Kiri Pitts che precede Darwin dei Greppi, ancora Vasterbo Sky High, quindi Azteco dei Greppi, Duxor de Getz, Barnaba Baba. 400 in 33 per Full Iron che guida dopo 600 in 46,1 e sulla retta opposta alle tribune. Prosegue in vantaggio, muove addirittura in terza corsia Vasterbo Sky High che risale in una scomoda terza ruota, 800 metri in 1,1,5. In vantaggio Full Iron in controllo nei confronti di Velez Daghi al largo e di Axel Nib in corda, quindi Zico dai Kiri Pitts, Duxor de Getz che va a fare la terza pariglia, in corda Darwin dei Greppi che precede Azteco dei Greppi. 1,16,8 per i 1000 metri iniziali da parte di Full Iron che continua da leader, di fuori Velez Daghi. Da Kiri Pitts in seconda pariglia inizia a spostare in terza ruota quando siamo a un giro dalla fine. Parziale di Daikiri Pitts che cerca di scavalcare Velez Daghi, il quale sul passo però ancora vitale. Poi Darwin dei Greppi e Duxor de Getz. Intanto il leader continua a passo costante e non si lascia avvicinare. Full Iron anche sulla curva di destra in vantaggio, 15 per la piegata. Full Iron sempre in vantaggio, Axel Nib nella sua scia. Il parziale in mezzo alla pista è quello da parte di Duxor de Getz che prova ad avanzare. Velez Daghi ancora bene sul passo al Salchi del Battistrada, 14,9 per la retta di là, 2,2 per il miglio di gara. Full Iron in vantaggio, Axel Nib nella sua scia, poi Zico, Velez Daghi di fuori, dai Kiri Pitts tra i cavalli, quindi dentro Azteco dei Greppi e l'ingresso è addirittura d'arrivo. Full Iron è in vantaggio nei confronti di Axel Nib e Zico. Full Iron ancora davanti con 2 di margine, prova a spostare Axel Nib, si difende Full Iron che nel finale vince nei confronti di Axel Nib. Al terzo posto è molto stretta tra Zico in corda e Darwin dei Greppi che finisce forte al largo. 29,8 ad arrivare, 1,16,1 per il successo di Full Iron. Edoardo Loccisano interpreta per Sabina Breccia e Nicolò Venturi i colori di François Zammit. Successo per il 9 anni da Trescul Ducaux alla prima italiana che vince bene nei confronti di Axel Nib che è secondo. Il terzo posto è ancora per Zico in corda. In chiusura la vittoria di Full Iron, Edoardo Loccisano in salchi, preciso nel percorso di testa. Sabina Breccia e Nicolò Venturi al training, i colori di François Zammit.